Amma! Alla bene a camo! Perdi! E a Claudio che ho! Un po' oggi in canna faccio in sciacare! F***! Un po' oggi in canna faccio in sciacare! Un po' che pare! E vai per qualcosa! Eh ma per qualcosa piccolino era l'ideale farlo! Questa no! Mara ro Judy! paintings cosa animare! Ost cervici! Manni route! Attacauš! Oh! Ma... Ok, come र bueno. Ho... Grazie a tutti.